Allora, è piaciuta questa zomba-zomba? Eh? Bella? Allora, il gruppo ha un piccolo difetto Per dare il meglio di se stessi hanno bisogno di più applausi Hanno bisogno della vostra energia Così, bravi, adesso secuti Va meglio Allora, eccoci giunti alla classica, mitica Tarantella Ballo che in realtà non avrebbe bisogno di presentazioni Tralasciamo l'origine del nome Che secondo alcuni viene dalla città di Taranto Secondo altri, invece, dal morso della Tarantella Che è un animale velenoso E una volta che ha tirato il morso Si può guarire, si ha una guarigione Solo ballando freneticamente Ballando Quindi questo... Mi like in ogni app Äricino I 50 minuti mai Di 5 minuti mai Allora Due minuti mai Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.